Sarà presentato in campagna dal 5 al 7 ottobre prossimi Il corpo e l'anima, le mie poesie, raccolta diversi inediti di Sandra Milo, Morellini editore, in libreria dal 12 settembre scorso. Con animo appassionato, grande tensione e parole gentili, Sandra Milo conduce per mano il lettore nel suo universo di sentimenti, desideri, dolori e rimpianti. 18 poesie che aprono una finestra sull'esistenza interiore di una personalità forte e significativa, ma capaci di esprimere i sentimenti con autentica sincerità e sfrontatezza che Sandra Milo presenterà al suo pubblico in un mini tour campano organizzato da Rosa Gargiulo. Sabato 5 ottobre alle 18.30 al Palazzo di Città di Vico e Quenze, domenica 6 ottobre alle 11.30 sarà la volta di Nocera Inferiore, lunedì 7 ottobre alle 18.00 alla Feltinelli di Piazza dei Martiri a Napoli si chiuderà questa tre giorni letteraria. Passione, amore, attaccamento alla terra e malinconia emergono dai suoi versi, tra potenti suggestioni, tributi e illustri personalità, come la cara amica Marina Ripa di Meanna scomparsa nel 2018. Non manca il ricordo dell'amato Federico Fellini, indimenticabile regista, di cui ricorre nel 2020 il centenario della nascita, con il quale Sandra Milo trascorse 17 anni d'amore e passione ancora oggi sempre vivi. A Sergio Mattarella è dedicato invece la lirica Sicilia-Isola ad amore, un tributo alla calda ed ospitale isola che diede Natale al nostro presidente. Uno sguardo profondo si cela dietro metafore evocative che scuotono e meravigliano animali, piante, suoni, odori, un mondo matematico che si disvela parola dopo parola in un ipnotico gioco dei sensi. Ad arricchere le pagine dei volumi le delicate illustrazioni di Sara Rambaldi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.